boschi fitti e scuri, amarava Mussolino e Pavia e Santo Luca, tutti amavano destino. Iva verso una capanna, un bicchiere o traditori, che votava sua condanna, lo contrasto senza onori, riposavano tranquilli, lo spioni caso amanti, e lo certo suo cugino, riposava più distanti, e Benedetto non sapeva di l'infamia in compagnia, tanto l'odio distruggiva e chi l'occhi non vivia. E puntando suo fucili contro la porta da capanna, testimoni falso e vili, morti espiato condanna. Sparaginto fucilati, sente grida di dolori, ma Peppino non lo sapi, che sti vivi traditori, morti e per la sua amanti, chi non ci colpava neanche, ben ci tuvi infamati.